oggi nuova un girino nuovo fila cidro mai fatto vediamo siamo nella diga ok eh no no ne ho e questo via anche se salita per sentiretti come vedete è tutto su e giù oh mio wow wow please wow sentieri no mitico pinze tosto però tosto è proprio bella rabbia holy ok Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Zgonfil po share i luat... Hayde. un po' da già tieni a me stiamo facendo questa è almeno più tranquilla la cidro non ti manno e via la cidro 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 Eww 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 Stai chiusi eww Eww Grazie